Ma perché gli onorevoli siciliani non pagano le tasse? Ma perché gli onorevoli siciliani non pagano le tasse? Ricchi e spudorati, tanto da farsi beffa del fisco. Il caso più noto, quello di Giambattista Coltraro, deputato all'Assemblea regionale. Secondo l'agenzia Riscossione Sicilia, avrebbe un debito di 1.460.000 euro. Ha due studi, macchine e ville, adesso pignorate dal fisco, ma nonostante tutto di pagare non se ne parla proprio. Le leggi non le rispettano quelle che hanno il potere, il cittadino con l'alibi che non ha i soldi non li paga. Mica solo lui insolvente, in Sicilia sono in tanti gli onorevoli furbetti che non pagano le tasse. All'Assemblea regionale su 90 deputati figurano tra i morosi 77. Ma qua ce n'è una magagna. Alla faccia dei contribuenti onesti, ad esempio Francantonio Genovese avrebbe accumulato un debito di 17.698.000 euro, una cifra enorme. A quanto dice l'agenzia di riscossione, avrebbe deciso di pagarla a rate, 140.000 euro al mese. Le prime però dovevano essere versate a gennaio e febbraio di quest'anno, ma per ora di soldi non ci sarebbe nemmeno l'ombra. Raffaele Nicotra, detto Pippo, ex sindaco di Acicatena, deputato regionale, al fisco dovrebbe la bellezza di 439.900 euro. Avrebbe chiesto la rateizzazione completa pure lui, ma intanto, secondo l'agenzia di riscossione, gli avrebbero pignorato pure lo stipendio. E poi c'è Santi Formica, il suo debito ammonterebbe oltre 462.000 euro. Per non pagare le cartelle esattoriali avrebbe tentato di proteggere i suoi beni trasferendoli in un fondo intestato a alcuni parenti a Jersey, isola della Manica. Motivo ufficiale? L'esigenza di garantire gli studi ai propri figli. Infine c'è Valeria Sudano, anche lei deputata all'Assemblea siciliana, anche lei al fisco dovrebbe solo 7.000 euro, dice che pagherà ma a rate. Singolare per la signora che le cartelle esattoriali dovrebbe conoscerle bene. Valeria è la nipote dell'ex presidente dell'Agenzia di Riscossione Siciliana, Nino Sudano, ma nemmeno questo basta a convincere un onorevole a pagare i propri debiti.